Nulla! Strano che non hanno niente neanche qua Ero partito super fiducioso io Nulla, non c'è Nulla! Oggi si va in giro per scartoffie Perché se ti rubano la moto Hai un po' di obblighi Primo Denunciarlo ai carabinieri Infatti un po' di giorni fa sono già stato ai carabinieri Ho dovuto denunciare il fatto Il carabinieri era un motociclista E ha capito subito come potevo sentirmi E mi ha anche scritto che sono assicurato per il furto E in una certa maniera ha scritto anche che Pretendo un risarcimento E la denuncia ai carabinieri l'abbiamo fatta Oggi sto andando al PRA Pubblico registro automobilistico A dichiarare che il mezzo non è più di mia proprietà Servirà anche la cronologia dei possessori del veicolo Ho scritto appunto la cessazione della mia proprietà Poi l'assicurazione mi serve la copia del mio contratto Stipulato con il concessionario dove ho acquistato la moto Poi le chiavi della moto Poi mi serve il libretto di circolazione Che per fortuna non ho lasciato sotto il sellino della moto Un'altra cosa Devo passare anche dal notaio Sborsare più di 100 euro per farmi fare una carta Dove autorizzo la mia assicurazione A compiere atti giuridici A mio nome Per quanto riguarda la mia moto Ecco un'altra cosa che Andiamo a vedere in questo video È che mi faccio La moto nuova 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 no La prendo in seconda mano Però non voglio buttare via la stagione Vediamo un po' Cosa c'è qua Di usato Non arrivano niente qua Gli rientra un Kawasaki Z650 Ma non fa il caso mio Ha un po' pochini i cavalli Perché siamo neanche a 70 cavalli Almeno 110 cavalli Che altrimenti Mi sembra di star fermo Andiamo a vedere il prossimo Concessionario Sicuramente non mi metto a fare i passi di montagna Col Majestic Nulla in questo concessionario Non aveva niente Un MT-03 E un CBF 125 Nulla in questo concessionario Non sapeva neanche cosa fossero le moto Adesso Andiamo da Robereto Alla Vista L'unica cosa che ho trovato Un pelo interessante Ma Neanche troppo Un CBR600 Del 2011 Con circa 40.000 km Troppi chilometri Nulla Né a Londra Semberini E neanche il Tamuto Kawasaki Non hanno niente Come voleva si dimostrare Vorrei già cominciare a trovare qualcosa di migliore Sono fiducioso per Brescia Spero di trovare qualcosa Andiamo a fare un bel giro di concessionari Vabbè ma sono fiducioso Sono fiducioso perché Concessionari ce ne sono parecchi a Brescia Quindi andiamo a vedere cosa c'è Nulla Al Ducati Brescia Non c'è niente Mi hanno fatto vedere Quel GSR là 750 Carino dai Però Mi piacciono le europee Non c'è niente da fare Nulla In Arli non c'è niente Ma potevo anche immaginarmelo Strano che non hanno niente neanche qua Ero partito super fiducioso io Non c'era una beata cippa Neanche qua Tag stelline Da Brescia a Verona In un attimo Mi sono teletrasportato A Verona Per vedere la moto E l'ho anche comprata Una veloce occhiata E la moto è tenuta bene L'unica cosa Trafila un po' d'olio Dalle Dalle forcelle E me lo faccio sostituire Mi faccio sostituire I paraolio Dalle forcelle Revisione della forcella Con Cambio olio Sono proprio contento Addirittura Oggi è venerdì Non per questo weekend Ma per il prossimo weekend Dovrei già essere in sella Sono contento Anche perché in giro Non ce l'avrò più niente Che potesse piacermi Più di tanto O roba troppo vecchia O roba con troppi chilometri Che cazzo è sta roba Ah come brucia il majesty Io ho già dato il nome Alla moto nuova Si chiamerà Elisabeth Queen Per onorare la mia sventura A Liverpool Ed ecco stelline Dopo una settimana Riportiamo a casa Dalla moto nuova Sì sì Devo ancora dirvi Che moto è Devo ancora farvela vedere Siamo ancora in quel di Verona E qua mi perdo ogni volta Dove devo andare Però è un mostro Non me l'aspettavo così Oddio Ma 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 Non ci passo Grazie Devo farci un po' l'occhio Questa qua Mi sembra più larga Di quella che usavo prima Tocco a malapena i piedi Su sta moto Però è molto comoda Già la sento mia quasi Come vedete L'impostazione è più alta Di quella di prima Ieri sono stato in assicurazione Per appunto far partire L'assicurazione di questo Un nuovo mostro Che tengo fra le mani E mi hanno detto Che questa moto È omologata per uno Come può essere omologata Per una persona Dopo che l'assicuratrice Mi ha preso in giro Per la mia sfiga Di aver perso la moto A Liverpool E la mia nuova sfiga Che è la moto Omologata per uno Torno a casa E sul gruppo dedicato Facebook Di questa bestiorina nuova Pongo il quesito Ma come può essere Più in basso Sul libretto C'è scritto che Se la moto è equipaggiata Con pedaline E cinghie sul sellino Cinghie di ritenute Sul sellino È considerata Omologazione Per due persone Quindi Io adesso La moto è sicurata Per una sola Per sola È ignorantissima Questa moto Fa un casino Fa ridere Allo scarico Risinare Ma è perso Un bordello Menù di questa moto Molto molto semplice Non mi aspettavo Ma anche ABS Disattivabile E Traction control Su tre livelli È una Molto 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 Divertente È un sorriso Ad ogni smanacciato Di gas L'unica cosa È questo Traction control Non è che mi faccia Proprio Impazzire Perché Taglia Taglia forte Ti toglie via L'accelerazione Proprio tutta Stacca proprio Il motore Amortizzatori Credevo Molli Per il momento Su Uso cittadino Vanno anche Abbastanza bene E Sono curioso Di provarla Sui curvoni veloci Che Mi sa Che sui curvoni veloci Tenderà Ad ondeggiare E ad allargare La posizione Veramente È tanto Tanto alta Per me Io sono Un metro e settanta Se salgo Su questa moto Divento Due metro e dieci Di altezza No Nel senso a dire Non riesco A toccare Coi piedi Per terra Mi tocca Inclinare La moto Per toccare Coi piedi Per terra Godiamoci Queste curve E dopo Vi racconto Qualcos'altro Le mie sensazioni Per me Per me Per me Per me Non riesco a capire veramente questo traction control Sono in piena curva, accelero un pelo e parte il traction control Ma la moto non la sento slittare Gli ammortizzatori invece che mi sembravano molli Perché in effetti sono molli Ma sulle curve riesco anche a impostarle abbastanza bene Non lo so, anche io magari dovrò regolare un attimo il precarico Indurirli un po' anche questi Sono già innamorato di questa moto Veramente veramente sorprendente Infatti come vi dicevo l'amortizzatore secondo me è un po' troppo mollo E nei cambi di direzione soffre E i curvoni veloci dai neanche tanto Per il resto sono proprio contento Molto molto ignorante Poi scalda un sacco questa moto Sono le caviglie bruciate da quanto scalda Eccoci a casa Adesso laviamo la nostra Elizabeth Queen La laviamo, gli diamo una bella pulita Una bella ingrassata alla catena Controlliamo che t'hanno fatto tutto bene Ecco la nera mia mora che mi aspetta Ecco la nera mia mora che mi aspetta